Bella a tutti raga, qui è Miro ed eccoci qua in questo nuovo video. Allora, intanto scusate ma sto facendo colazione e mi sono appena svegliato, quindi un caffè per svegliarmi ci sta tutto. Scusate, è pure giusto. Allora, anche quest'anno si fa il fantacalcio. Allora, come l'anno scorso il fantacalcio si farà su Fantapaz, perché sinceramente mi riesce bene comunque creare una lega lì, quindi si farà lì. Il link non so se ve lo lascerò qua nella descrizione o sarete voi a dovermelo chiedere perché non ho ancora bene scelto il metodo con cui diffondere il link, perché ci sono stati alcuni problemi l'anno scorso che tra un po' vi dirò. Quindi eventualmente se non trovate il link qua sotto di iscrizione alla Lega di Fantapaz, eventualmente scrivetemi o su Instagram o su qualsiasi altro social network, preferibilmente magari che ne so, sul gruppo Telegram e cose simili, che poi vi do il link. Allora, che tipo di fantacalcio sarà? Sarà un fantacalcio a quotazione. Che vuol dire? Che dato che ho messo il limite di partecipanti, se non mi sbaglio, a 100, dato che l'anno scorso hanno partecipato una all'incirca una quarantina, una cinquantina di persone, cosa che non mi aspettavo. Ehm, è improbabile, è veramente improbabile fare un fantacalcio con l'asta perché verrebbero fuori troppo squilibrati, quindi si fa a quotazione. Quindi qualcuno ha, cioè tutti abbiamo, se non mi sbaglio, 350 fantamilioni a disposizione e con quelli ci si prendono i giocatori, ma il giocatore che prendiamo noi non è che se lo prendiamo noi lo leviamo a qualcun altro, quell'altra persona ha la stessa probabilità di fare la tua stessa formazione, nel senso noi compriamo i giocatori ma non li leviamo agli altri perché sono comunque a disposizione di tutti, ci possono essere i doppioni, quello è il senso. Poi i bonus sono quelli classici, nel senso il più 3 gol fatto, meno 1 gol subito, più 1 l'assist, meno mezzo punto con l'ammonizione, quelli sono i bonus. E una cosa che ho dovuto mettere in seguito all'anno scorso, però prima fatemi bere, sono i 0 punti per chi non mette la formazione. Perché lo scorso anno mi sono trovato nella situazione in cui eravamo praticamente post lockdown, eravamo tipo in due a mettere la formazione e già da prima che venisse fermato il campionato, molti avevano abbandonato il fantacalcio, che per carità è legittimo, però continuavano a prendere punti, continuavano a prendere 60 punti, 60 punti, 60 punti ogni volta e non è nemmeno giusto nei confronti di chi comunque fino a quel giorno la stava mettendo la formazione. Quindi ho ponderato questa scelta, 0 punti per chi non metterà la formazione, perché così almeno chi si dimentica o chi non la vuole mettere o cose simili, vuole cercare di romper cazzo, mi dispiace. Se qualcuno se la dimentica, amen. Se qualcun altro invece lo fa per romper cazzo, non può romper cazzo così, quindi 0 punti. Niente, penso di aver detto tutto. Ripeto, se il link non lo trovate qua sotto, contattatemi nei social che trovate sempre qua sotto, quindi se non trovate il link lì, contattatemi e ve lo darò io in privato. Più che altro stavo a pensare magari di fare tipo un gruppo da qualche parte con solo chi partecipa al fantacalcio, per fare in modo che comunque la comunicazione
tra me e voi sia più lineare, magari il gruppo Telegram. Se avete Telegram, unitevi al gruppo, così almeno se dobbiamo parlare della Lega del Fantacalcio lo possiamo fare lì. Niente ragazzi, il video finisce qui. Mi raccomando, fatemi sapere se partecipate qua sotto nei commenti e noi ci becchiamo in un prossimo video. Bella!